Torna come da tradizione l'appuntamento più importante del calendario irlandese, quello con il St. Patrick's Day. Il 17 marzo, infatti, tutta l'Irlanda sarà invasa dai festeggiamenti in onore del patrono. Nella capitale Dublino, in particolare, la festa partirà già dal 14 marzo. Fiumi di birra, spettacoli, musica animeranno la città per quattro giorni e i monumenti saranno illuminati rigorosamente di verde, colore simbolo del paese.